a stora qui non ta via Stella Zappet e l'ora di Yuga. E l'ora, non fa? Perché è l'ora di... Sa bientôt. Ed è, allez, Yuga. Salve a tutti, felice di ritrovarvi come tutte le sere non ta via Stella. Giochiamo insieme ai Sapientoni. Accogliamo due squadre, le nostre squadre di stasera. Oh, sono capiconosciuti, che rappresentano il SNSM. Thierry, Corbalan, Laurent Torre, Paola Pitiloni, salute. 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 Bon, stasera un rappresentante mica l'associo di Thierry, ma a SNSM, Laurent. SNSM, una socia di volontario che ha da scopo da portare assistenza a battere in pericolo, ma soprattutto di salvare vita. La stagione da Iaccio tiene 30 membri e 3 batteri. Quantunque, E quantunque. E si batteri costano caro, cioè a dire di no. Ci vuole trovare i soldi e ci vuole aiutare. Dunque, aiutateli, a salvezza. Da principio a stagione d'estate c'è assai mondo non ta un mare turchino, di un Mediterraneo. Mare turchino e soprattutto hanno il più lungo lineare costiero di Francia a sorvegliare. Di Capodimuro fino a Porto. Cosa bella. Giochetti stasera contro una bella squadra, a squadre Nostrale Gaming. Barbara, Christian, Filippo, salute. Giochetti 7-4 stasera dunque, Sì, è salvati o no? No, ça va. Tu bouges pas. Allora, cos'è questa squadra Nostrale Gaming? Allora, Mi pare che mi parla di yogi video. Nostrale Gaming è una socio che abbiamo creato 3 anni fa. Prima eravamo 8 appassionati che volevamo sparte la nostra passione di giochi video. E ora siamo più di 20 che lavorano e più di 150 iscritti per approfittare. Faccio la sapere che ci sono mica solamente concorsi, c'è un campionato, campionato di Francia, di no, campionato mondiale, torna. E noi proviamo a sparte a nostra vista di giochi, comment dire? Dites-la in française alors. On essaye de promouvoir le jouer ensemble et les bonnes pratiques. C'est-à-dire qu'on est ambassadeur pédagogique. C'est une association qui essaie de faire de la prévention pour les pratiques du jeu vidéo, notamment auprès des jeunes et même des moins jeunes. On essaie de faire découvrir le monde du jeu vidéo et des nouvelles technologies au plus grand nombre. Et là, dernièrement, on a enfin créé une équipe e-sport, c'est-à-dire de compétition en Corse, pour essayer d'aller faire les tournois sur le continent, parce que là, on a besoin de se structurer, parce que ça coûte très cher de partir de Corse. Di sicuro, il può avoir ci sono squadre professionnelles, tu vas dire di no. Vous sortez un peu de l'image du geek. C'est bien de le faire aussi. Bon, noi siamo tanti gaming, gamers, ma giochiamo tutti i sere quantunque, ma io, come voi, ho una professore, a me sapientona me, Patrizia Catacega, salute. Salute. Ci sbucheremo, Laurent. Giochetti poi o no? No, un gioco mica. Beh, i giovani si vede in casa, moviologhi di tanto yoga o i giochi che giocano, ma trovo che è interessante giusto appunto sa di marcia a guida di scomparte o yoga insieme e di gestiscelo. Cioè mica sta tutta la giornata davanti a televisione a giocare. Solamente a 6 ore e mezzo per giocare insieme ai Sapientoni. Cominciamo ancora a raffica. A raffica. Ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Mettete mano non tu funz. Ascoltate la domanda. Pitietto, primo che pitiello chi risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Ecco, ci siamo. Prima domanda. Chi cantatore americano morto in 2009 era cognomato il King of Pop? Prince. En 2009.
King of Pop non era mica Prince, era Michael Jackson. Michael Jackson, oui. Eh oui. Riflettite troppo. Continuiamo in che regioni di Corsica si trovano i paesi di Usampolo, Curra, Cavo e Palneca. C'est dans quelle région ces villages? Yep, tocca a voi. Alto Taravo. Le Taravo en général, allez, risposta buona. In che disciplina sportiva i ministri Laura Flessel e Jean-François Lamour sono diventati campioni olimpici? L'escrime. Risposta buona. Flessel mi pare che a Sciabola in un 96 a Atlanta, se non mi sbaglio, e per un secondo Jean-François Lamour dirà a Los Angeles. a Sciabola, le sabre, in Los Angeles in 84 e a Seoul, di nous, in 88. 88. Dunque, bon, belli. Et Flessel, connue pour être très propre, car elle se lave Flessel. Au suivant. In che città si trova un centro culturale? L'Alboro. Tuc tuc tuc. Bastia. Bastia, risposta buona. Che città greca è rappresentata in un film 300 uscito in 2007? Quelle cité grecque est représentée dans le film 300, sorti en 2007? Sport. Alors, il n'y a que eux qui jouent. Hein. Voilà. Donc, Milite. Sparte. Spartiamo i punti, risposta buona, allez. Tutto ognuno l'ha visto sul film, Quando 300 sparsi divertono a combattere un'armata di persi che vuole invadere a Grecia. Allora, dopo questa raffica, avete 20 punti e nostra Legheminga in testa con 60 punti, però va. Giochiamo a Varia Via. Allora, a Varia Via, una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, a Patrizia vi faccio tre proposte e ora cominciamo a giocare con la squadra di SNSM. Che paese di Capicorso era chiamato Cannelate? Cannelate si dice così in latino? Cannelate. Dai romani. Allora, era stato Gannari, Santa Severa o Genturi? Village du Cap Corse qui était appelé Cannelate par les Romains. Canari, Santa Severa ou Genturi? J'en sais rien. Santa Severa. Franchement, dans le doute. Allez, vas-y, en général, tu... Santa Severa. Santa Severa. Santa Severa. Non. Cannelate. Canari. Canari. Et ouais, mais bon, je pensais qu'il y avait... Ripetite troppo. J'ai pensé qu'il y avait une... Tocca a noi. Il faut essayer d'être plus simple. Conoscete il cinema italiano o no? Mica troppo. Mica troppo, di un teso. Beh, giusto appunto, che film italiano ci conta la vita di Peppino Impastato, militante antimafia? Fra. Allora, Peppino Impastato si rende 100 jours a Palerme, i 100 passi o Cosa Nostra. Moi, j'avais vu un film sur la Cosa Nostra, mais est-ce que c'est celui-là? Moi, intuitivement, Cosa Nostra. Vous avez quoi ça? On essaye? Allez, de toute façon. On va dire Cosa Nostra. Cosa Nostra. Cosa Nostra può darsi più conosciuti, ancora 100 jours a Palerme, ma era i 100 passi. 100 passi. Di Marco Tullio Giordana, ma di sicuro quando si parla di mafia si parla di Cosa Nostra e dunque era logica in usa risposta. Peppino Impastato, dunque un militante comunista che si oppone alla mafia negli anni 70. Allez, continuiamo anche questa terza domanda di Varia Via. Quanto pesa la famosa campana Big Ben in Londra? Tra. Allora, riflettite bene, o tu donne e mezzo, o 10 donne e mezzo, o 13 donne e mezzo.
Combien Big pèse la Ben. fameuse Ouais, non, cloche j'en sais rien. La fameuse cloche Big Ben à Londres, 8 tonnes et demie, 10 tonnes et demie ou 13 tonnes et demie. Il y a quand même quelqu'un qui s'est dit un jour, tiens, on va peser la... Ça peut servir. Les Sapienton, ils t'en contentent. Elle est grosse la cloche, non? J'aurais dit 13 et demi. Je sais qu'elle sonne bien, hein, je l'ai entendue sonner. Big Ben Boléri qu'elle est grosse. 13 tonnes et demie. 13 tonnes et demie. 13 et demi. Spécialiste, il dit Diagampane, Big Ben. J'ai campagne. Eh ben, c'est une cloche qui rapporte des points. 13 e mezzo risposta una. L'ultima domanda di Savaria quando a Corsica era indipendente. Come era chiamato il giornale ufficiale dell'isola di Corsica? Si chiamava sul giornale o giornale di Corsica, i ragguagli dell'isola di Corsica o Uriombo di Corsica Nagione. Sous la Corse indépendante, quel nom portait le journal officiel de l'île? Il giornale di Corsica, i ragguagli dell'isola di Corsica o Uriombo di Corsica Nazione. Première. Hein? Le journal Diago aussi. C'est pas la troisième. C'est pas vrai, c'est ça. Au journal Diago aussi. È logico. Ma no. I ragguagli dell'isola di Corsica. E suona di più come qualcosa in lebiga, ragguagli dell'isola di Corsica. No. No. 40 punti. Ma SNSM in testa ancora 60 punti. Giochiamo a trappola. Bon, la hauteur, on travaille à nous più pas a trappola, sono i candidati che preparano queste domande e poi arrête a fare cascare dunque l'altra squadra in sa trappola. 20 punti se li si sbagliano, ma se li rispondono bene, e me la comincia con voi, pigliano i 40 punti quantunque. Bon. Allora, a zappetti. Parliamo di Nostrale Gaming. Di gioco. Giochi video. Cascabè. Che gioco, giusto appunto, fu creato da un russo, Alexei Pajitnov. Tra. Tra et tra. Ah. Voilà. Speed of Need. J'en sais rien. Moi. Alex. Diciamo tipo. Alexei Pajitnov. Pajitnov. E sono sicuro che conoscete io. Il a créé. Tutto il mondo già giocato. Non, c'est pas la peine d'appuyer sur le Non, champignon. mais je sais. Comment il s'appelle? Mario Bros. Qu'est-ce que tu veux dire? Je veux dire un nom, hein. Ouais, tu crois? Mario Bros. Mario Super Bros. Mario. Super Mario. Super Mario, no. Je crois qu'il est américain, C'est Super pas très Mario. russe, hein. Ah, mais c'est pas russe, mais bon, c'è un fungo, Super Mario. Ma Un gioco inventato in 1984. 170 milioni sono stati venduti. Ah, Zelda. Wonder. Tetris. Ah, Tetris. Tutto il mondo ha giocato a Tetris. Ah, oui. Mais c'est oui. Michel, il me l'aurait dit. Voilà. C'est Michel, il me l'aurait dit. Enfin. Avevamo una trappola per voi. No, so elle che gioca e continua. Che vuole dire? Dai. SNSM? SNFSM. La société, la Société nationale de sauvetage en mer. Non. Non, Savoir société- nager sans main. Savoir nager sans main. Je pourrais faire, Thierry, tu me connais, je pourrais faire de la surenchère, je n'en ferai pas. Mais je te le dis, les bras m'en tombent quand on fait ça. Bon, posso, ça va pas, non? Posso ou non? Voilà. Vas-y, rame Laurent maintenant. Che comune di Corsica è a più a opponente? Quelle commune de Corse est la plus à l'ouest? Ah, on sent les marins là. è a più appunente. À l'ouest. Je sais pas si c'est Ajaccio. Arbella. C'est quoi la commune qui est en dessous là pour certaines? Rossa? Non. Ah, tu me diras. La commune la Non, plus c'est peut-être plus plus à à Ajaccio, l'ouest. c'est plus haut. Peut-être. Ça va C'est pas être peut-être Girolata Gaviria. quand même. Haute. Porto, tu dis? Haute? Non. Je sais pas. Ça, tu me diras.
finire. Allora, mi dite. Toi, non? On dit quoi alors? Haute? Non, Galeria. Galeria? Galeria. Galeria, Ota, non eravamo mica tanto lontani. No. Osani. E là mi dite, ma Osani no, non è mica possibile. Ieri perché c'è l'isola di Gargalo che fa parte di comune di Osani. Dunque La trappola è bella. è più a ponente. Ballo centro. Vabbè. 60 punti, 80 punti, siete sempre a tocca tocca. Bravi. Et après ce grand moment de jeu de mots, continuez mon coup chapaka. Abbiamo questa sera o chapaka per cercaremo una personalità lì. Un piccolo aiuto per ora. 4 indizi. Al primo indizio fate una proposta, rispondete bene, pigliate 60 punti. Poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Pigliate, fate una proposta e vi cacciamo un'onda. Vous ne risquez rien. Sauf trouver la bonne réponse. Primo indizio, Angu Patrizia. Dunque, sono nato in Colmar, in Alsace, in 1961, ma sono corso di Gore. Non so se l'azzardo che mi ha fatto aprire una di mie prime botteghe in un Garrodio Bonaparte, in Parigi. Donc, c'est un Alsacien né à Colmar en 61. Il est corse de cœur. Et comme un clin d'œil, une de ses premières boutiques, elle a été ouverte rue Bonaparte à Paris. Pierre Hermé? Par qui Pierre Hermé? Wow. Da so. Così. C'est Barbara qui a dit tout. Dis No, Pierre Hermé. no, Barbara non è tu. Non? Pierre Hermé, così. Ah, Il est alsacien. da so. Il est en 61. Può darsi. Il est corse de cœur. Non è mica marinato con la corsa. E per questa? Ah, perché di Elo, de cœur. Perché di Elo, Baba. Manco tempo di parlare di macaron. Dunque, Pierre Hermé, tutto ognuno ha conosce in Corsica, posto che l'usa facca ogni anno, o manco, infine, sa facca forse di più, ma noi lo conosciamo perché chi è un pare di un festival Arte Gusto, messo in ballo da Valérie Franceschi un'epoca di anni fa, e è qui che l'ha incontrato a sua moglie, dunque Valérie Franceschi, e da dando Pierre Hermé non solo è conosciuto nel mondo usano, ma in Corsica di noi. Allora a sua moglie l'ha regalato dunque una specialità, un macaron, mica un macarone, dunque che si chiama Les Jardins de Valérie, e dunque lo conosciamo più particolarmente, si famosi macaron. E hai capito che a Filippo gli piacciono i macaron, Vabbè, bon, Assa. 110 punti quantunque. Ma i nostri sapientoni, quelli della squadra Nostrale Gaming, con 130 punti, bravi. Qui ce la fa una rivincita, Normalmente. Siamo obbligati. Se ti dà consenti fa una rivincita. Bon, per chi mica, ma per ora regali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di asogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco una bella partita stasera, può darsi dunque d'avere una rivincita per chi mica. Venite a giocare con noi, sapientoni.tv, così giocherete con noi, ben inteso, come le nostre belle squadre di stasera. Tengo a ringraziarvi, ringrazio torno al pubblico di stasera e a me Sapientoni, a me Patrizia, che la cega. Grazie per tutte queste belle gacciate, Laurent. Il y a de l'auteur là, il y a de l'auteur. Si je vais mieux, on verra demain. Da qui una stundetta, l'informazione non ta via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.